C'era una volta, ma tanto tempo fa, un regno che teneva una sola maestà. Ma si sava che a quel tempo ogni scarpa ha davanti di scarpone e così pure il re facendo la bicchiariella se non volete in pensione. Facette chiamare il figlio, unico erede incontrastato, e gli spiegare come da tanto tempo essa aveva regnato. Le dicette, «Ve, figlio mio, questo è il popolo, e il popolo è fatto di gente, e mezza gente ci sta chi aveva cotto, chi aveva crudo, chi aveva mezzo sangue, chi aveva verdura, chi si è rassignato e chi continua finché è dura. Ecco, tu, ognuno di loro, farai un partito che porti avanti delle istanze che portino fino alla rivoluzione. Così il popolo contento e speranzoso andrà all'elezione e tu, caro figlio mio, continuerai a pascere e a governare sul popolo coglione».